Buonasera, Rosso! Ce l'abbiamo fatta dopo qualche annetto, eh? Sarà sconcata la sua chitarra! Sentiamo? Oh, finalmente! No, va bene, va bene. Grazie! Ragazzi, facciamo 100 anni e due! Quasi nello stesso giorno io sono più grande, siamo più grande. In qualche giorno? In qualche giorno? Piaggio ha voluto cantare questa canzone perché gli ha dato tanti stimoli per fare le sue bellissime canzoni. È vero. Ti ringrazio. Grazie a te soprattutto, siamo nati ai bordi di periferia. Ti ringrazio molto. Ce l'abbiamo fatta ma il cuore è rimasto lì, ragazzi, mi raccomando. Sempre. Il cuore rimane dove nasce, sempre. Allora, proviamo? No! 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 No!